Questo è il gol Tutti all'interno Ok Questa partita Non ho fatto un grande Ho segnato l'importante Mi parla che dovevo vincere Non mi sono fatti i capelli Mi tagliano il vento Ti sei stancato ieri per caso Anche Gianni Mi sono fatti in mezzo Beh, allora questa partita Ma no, oggi è stata una bella partita In Porta mi sono anche divertito Ho fatto un paio di interventi Incazzati Ma perché hai visto la storia ieri E tu sei cazzato Ho preso appunto dalla portiera Si è preso un gol di merda Ma che gol ti sei preso? No, con Giovanni non ci siamo intesi Sopra la polizia di Cischi Non ho considerato male Perché penso ti lascia sul pallo della barriera Quindi mi ne ho posizionato male Però per il resto diciamo che ho fatto buone parate E abbiamo salvato anche i risultati E ho parlato male di bello Parlo bene Grazie Cristian, grazie a te Prego